Nel cuore e negli occhi di tutti ci sono ancora i momenti indimenticabili della Dunata Nazionale di Vicenza, una delle più belle di sempre, e quelli dello straordinario evento di Biella di un anno fa. Ora però è il momento di guardare avanti alla Dunata Nazionale di Genova in programma dall'8 al 10 maggio. Si tratta della 97esima Adunata Nazionale delle Penne Nere che tornano nella città della Lanterna dopo 25 anni, portando con sé oltre 400.000 presenze. Il conto alla rovescia è già partito, manca poco e a Genova tutto è pronto, o quasi. Ormai siamo, oserei dire, addirittura d'arrivo, certamente ci sono ancora alcune cose da sistemare, da puntare, però ecco, ormai la macchina è in via di completamento. Quella di maggio sarà la sesta adunata genovese degli alpini, a conferma del rapporto di grande amore che c'è fra le terre di Ponente e le Penne Nere. La città li ha sempre accolti e li accoglierà anche stavolta, quindi certamente, per carità, siamo avanti qualcuno con l'età, quindi ci vuole qualche agio in più rispetto al passato, ma io credo che Genova, come sempre, i genovesi e i liguri accoglieranno gli alpini a braccia aperte. L'ultimo appello è sì per gli alpini, ma viene da dire che sia quasi superfluo visto il successo delle ultime adunate. Però due parole il presidente delle Penne Nere le spende anche per i genovesi e i liguri. Quello che voglio raccomandare ai nostri alpini è che si comportino come sempre da alpini, quindi da persone serie che sanno fare festa, farla molto bene, trasmettere quel senso di allegria e di partecipazione e anche di coinvolgere magari i genovesi che qualche volta come tradizione sono un po' restii, ma io sono convinto che i nostri alpini sapranno creare anche qui a Genova quell'area giusta, corretta, di sana allegria da un lato, ma anche di trasmissione di valori, di solidarietà, di condivisione, di amicizia dall'altro.